Allora, ultimo breve scampolo, diciamo, di questa pagina storica che abbiamo ripercorso questa sera, iniziamo subito con un contributo, cioè con la conferenza di Potsdam. Il terzo contributo è quello appunto di Potsdam, la riunione dopo alla fine del conflitto, quindi qui si tirano concretamente i conti, ma non ci sarà più Roosevelt perché, poveretto, è morto dopo un mese, abbiamo visto che ha parlato in Parlamento americano, e dopo un mese morirà. Quindi la forza di questo uomo che non riusciva a stare in piedi, non riusciva a stare seduto, che era devastato dai dolori perché chiaramente aveva una patologia alla spina dorsale, quindi non poteva mantenere uno stato normale, e il motivo anche della sua non presenza nelle riunioni è determinato dai tranquillanti che doveva prendere, perché se no erano dolori terribili. Nonostante questo lui dà l'ultimo input, facciamo le Nazioni Unite, e questo è stato il salto epocale per riunire attorno a un tavolo tutti i contendenti, perché abbiamo visto che i contendenti precedenti sono spariti, quindi l'imperatore giapponese, Hitler, Mussolini, però ne sono nati degli altri, perché ovviamente la situazione è questa. Quindi vediamo il contributo e poi facciamo un breve commento. Il 12 aprile 1945 Franklin Delano Roosevelt muore. Non vede così la fine della guerra che tanto aveva fatto per rendere vittoriosa. Intanto la guerra è agli sgoccioli. Secondo il piano strategico concordato alla conferenza di Yalta, l'attacco finale dell'Armata Rossa a est e delle forze anglo-americane a ovest costringe quello che rimane della Germania in un abbraccio mortale. Il 7 maggio sul fronte occidentale e il 9 a Berlino viene firmata la resa incondizionata della Germania. I combattimenti cessano in tutto il paese. La guerra in Europa è finita. Ma è proprio a questo punto che agli occhi del mondo intero la realtà del nazismo appare in tutto il suo orrore. Quando i soldati alleati vengono via via scoprendo le atrocità perpetrate nei campi di sterminio. Due mesi dopo, per risolvere i nuovi drammatici problemi aperti dal crollo del Terzo Reich, i vincitori decidono di incontrarsi in quello che era il cuore della Germania nazista. La terza conferenza dei tre grandi ha luogo a Potsdam, a 20 km da Berlino. Al posto di Roosevelt ora c'è Truman, che arriva a Berlino in aereo il giorno 15 luglio. Lo stesso giorno giunge anche il primo ministro inglese Winston Churchill. L'arrivo di Stalin è previsto per l'indomani. Intanto, chi è già a Berlino non rinuncia a percorrere tra le macerie dei vinti l'impressionante itinerario della capitale distrutta. Stalin giunge a Potsdam con un giorno di ritardo. Potsdam, Castello Cecilienhof, prima riunione plenaria, 17 luglio 1945. Alle 17:10 hanno inizio i lavori della conferenza. Al seguito del presidente Truman si distinguono nella delegazione statunitense il segretario di Stato, ossia il ministro degli esteri Burns, e l'ammiraglio Lee. In quella britannica, al fianco del primo ministro Churchill, si trova il ministro degli esteri Anthony Eden e il capo del partito di opposizione Clement Attlee. Nella delegazione sovietica, Stalin è coadiuvato principalmente dal ministro degli esteri Molotov e dal vice ministro degli esteri Wyszynski. La conferenza di Potsdam rispecchia fin dalle prime battute un momento storico che non si può più dire semplicemente di guerra, ma che tantomeno si potrebbe definire di pace. I problemi si presentano subito numerosi e i tre grandi, nonostante il numero delle riunioni e la loro durata, non riescono quasi mai a risolverli. Anche questo tema lo passiamo ai ministri degli esteri, ma a noi non resterà nulla da fare. Ma avremo da fare anche troppo. Ogni giorno i nostri esperti ci prepareranno 3 o 4 punti da discutere e così ci terranno occupati. Non sono venuto qui in cerca di un'occupazione, Mr. Churchill, ma per prendere decisioni. Vorrei soprattutto che non dimenticassimo una cosa.
questa conferenza ha come scopo principale di preparare la futura conferenza della pace. Quella pace di cui noi tre saremo i garanti. Potsdam ha raggiunto qualche risultato concreto. Si è ormai rinunciato a smembrare la Germania. Si è istituita la commissione dei ministri degli esteri per preparare i trattati di pace. I confini polacchi sono stati in pratica accettati secondo la linea di Yalta e alla Polonia si è riconosciuto il diritto di amministrare le nuove terre acquistate. Si è deciso di processare pubblicamente i criminali di guerra. Si sono fatte le 3 di notte. Siamo perciò entrati nella giornata del 2 agosto. La bomba atomica è già pronta alla base aerea di Tinian, nelle Marianne. Truman e Stalin non si vedranno più. Il 6 agosto 1945, 4 giorni dopo la conclusione della conferenza di Potsdam, la bomba atomica piega il Giappone. La guerra è finita. Ma la pace tra le superpotenze tiene il mondo col fiato in gola. È la guerra fredda. È la guerra fredda. Abbiamo finito una guerra, ne abbiamo aperto un'altra, ovviamente. Quindi, brevemente, perché siamo al termine della trasmissione, Damiano Fusaro un commento sull'ultimo evento che abbiamo visto, quindi la grande bomba e poi la chiusura di un conflitto. Allora, la grande chiusura, diciamo, la bomba che viene lanciata era stata, come detto in precedenza, in qualche maniera annunciata da Truman. Ricordiamoci poi che l'economia di guerra che gli Stati Uniti porteranno avanti sarà interrotta solamente con la presidenza di Kennedy, e quindi a Potsdam vediamo già le basi di quella che sarà la futura guerra fredda. Resta comunque il fatto che mentre la politica di Roosevelt era quella di un nuovo ordine mondiale che doveva in qualche maniera creare le dimensioni per una società migliore, già a Potsdam abbiamo tutte le caratteristiche per quella che sarà la futura guerra fredda. Grazie. Professor Zanella. Grazie a voi. Diciamo che Potsdam è la conferenza più lunga di tutte le altre erano durate pochi giorni, questa dura quasi 2 settimane, Potsdam, e soprattutto ci si concentra nei confronti della Germania, con le famose 4D. No, la demilitarizzazione, la denazificazione, la democratizzazione e la decentralizzazione. Sono 4 piste binari per restituire ai tedeschi una verginità perduta. Ecco, quindi è qui che il tutto si svolge. È la fine però di una politica comune e cominceranno da qui in poi dei nuovi conflitti. Fra l'altro è stato anche detto che, con una battuta ma è sintomatico, che fra i 3 grandi è rimasto solo Stalin. Perché Churchill perde le elezioni e arriva Attlee, ma che è tutt'altro, non ha certo la stoffa del leader politico come Churchill. Mentre Roosevelt ha dovuto lasciare il campo a Truman. Truman non ha nessuna esperienza, almeno di questo livello, per cui qualcuno l'ha battezzata è la conferenza dei 2,5, non dei 3 grandi, ma dei 2,5. È il ministro degli esteri inglese, Sir Cadogan, mi pare che si pronuncia così, la conferenza dei 2,5, proprio sapendo di questa cosa. E poi oltre a queste conseguenze massicce, forti sul fronte appunto con la Germania, noi assistiamo che Stalin tenta sempre di spostare i suoi confini più a ovest è possibile. Ci riesce, ma fino a un certo punto. Sì, ma diciamo che riesce quantomeno in Europa, ma anche in Cina avrà un peso notevole, tant'è che sarà determinante, non lui, ma anche lui, a un cambiamento totale di regime, perché lì poi subentra il conflitto tra Stati Uniti, che supportano il generale cinese, e invece
Stalin che supporta Mao Zedong, certo. Quindi uno supporta Chiang Kai-shek, l'altro Mao Zedong, e poi abbiamo visto come andrà a finire. In conclusione, questi tre momenti, questa evoluzione di questi incontri, che poi sono unici, sono i primi, sono gli unici che diciamo a questi livelli. Non c'è precedentemente una storia di questo tipo, perché le altre riunioni, anche quelle di Versailles, tutti parlavano di tutto e alla fine sono arrivati a delle conclusioni. Qui c'è proprio una spartizione del potere, del territorio e dell'economia. Prego, professore. Allora, io credo che Potsdam sia uno scatto fotografico di un'epoca di grande instabilità. Torno a dire, come dicevo prima, il concetto di pace mi lascia sempre un po' perplesso. Allora, una parte del pianeta viene pacificata, l'altra naturalmente no, l'altra sarà oggetto ancora di pesanti conflitti. Stalin ritorna nel suo socialismo in un solo paese, piuttosto ampio come paese, come abbiamo visto prima, perché si allarga abbastanza, ma non troppo, direi, è molto contenuto, se vuole, anche nell'area balcanica, dalla Jugoslavia di Tito, per esempio, sulla quale adesso non abbiamo modo di soffermarci ulteriormente. Vincitori assoluti sono gli americani per la grande opera diplomatica, e non soltanto, che ha fatto Roosevelt, secondo me. E naturalmente si assiste anche al declino definitivo dell'Inghilterra, che coincide anche forse con il declino politico e personale, in parte, morirà molti anni dopo, di Winston Churchill. Dal 43 al 45 sono 2 anni molto significativi, non soltanto per le perdite di vite umane, per i bombardamenti anche sui civili, per la distruzione e per l'Europa che va in fiamme un'altra volta. Sono significativi anche per questi incontri che eufemisticamente possiamo chiamare diplomatici, che ridisegnano la geopolitica non soltanto dell'Europa ma dell'intero pianeta. Certo, e ancora oggi dipendiamo da queste decisioni che piano piano si fanno trasformando, però c'erano, incidono ancora, e speriamo che la saggezza dei nostri politici riesca a superare anche questi conflitti. Certo. Bene, allora chiudiamo qua questa parte dedicata alla storia. Grazie al professor Mario Coglitore per essere stato qua con noi, grazie al professor Patrizio Zanella, grazie e grazie anche a Damiano Fusaro per il collegamento. Per i nostri telespettatori andiamo un attimo in pubblicità e poi torniamo e parleremo di soldi, europei, di questi recovery fund del MES e di tanto altro tra poco. Ce li danno o non ce li danno?